Ciao a tutti da Paolo e bentornati sul canale Cibo Dentro. Oggi una ricetta con i carciofi un po' diversa dalle solite. Cucinerò la pasta come fosse un risotto per ottenere degli spaghetti morbidi e cremosi a contrasto con dei carciofi croccanti spadellati. Iniziate a pulire il carciofo dalle foglie esterne e tenetele un attimo da parte. Tagliate poi la punta del carciofo per eliminare le spine e mettete anche questi scarti di taglio in un scolapasta per poterle sciacquare sotto acqua corrente ed eliminare eventuali impurità. Trasferitele in una pentola capiente piena d'acqua fredda non salata ed aggiungeteci qualche pezzetto di carota e di cipolla. Accendete il fuoco e portate a ebollizione per estrarre l'aroma di carciofo nel vostro brodo. Questo servirà poi per cuocere la pasta. Nel frattempo preparatevi il condimento. Mettete sul fuoco una padella con un filo d'olio d'oliva e fateci soffriggere un paio di spicchi d'aglio in camicia o anche tagliati sottili se preferite. Solo a questo punto, per evitare che si anneriscano troppo, iniziate a prepararvi i carciofi. Eliminate la parte esterna del gambo e buttatela pure via perché è troppo amara per fare parte del brodo. Dividete quindi a metà ogni carciofo per poterlo privare della barba interna all'altezza del cuore e controllare che non siano rimaste spine al suo interno. Affettate dunque sottilmente il carciofo con il suo gambo. Tagliate quest'ultimo fino a quando non iniziate a sentirlo troppo legnoso e fastidioso da masticare. Aggiungete le fettine di carciofo all'olio che sta soffriggendo insaporito dall'aglio e fate rosolare a fiamma alta. A differenza di come probabilmente fate di solito, portate avanti la cottura dei carciofi senza coperchio. Questo infatti, se di solito aiuta a mantenere umidità in padella e a velocizzare la cottura dei carciofi, in questo caso non va usato per poterli mantenere poi abbastanza croccanti. Salate e pepate, proseguite la cottura per una quindicina di minuti, mettete la padella un attimo da parte e prendetene una abbastanza larga per poter cuocere agevolmente gli spaghetti. A questo punto il brodo sarà pronto e potete salarlo regolandovi con la quantità di liquido che è rimasta in pentola. Aggiungete 4 o 5 mestoli alla padella in modo che almeno inizialmente gli spaghetti abbiano abbastanza liquido per potersi ammorbidire e iniziare a cuocersi in maniera uniforme. Io ho scelto gli spaghetti per farvi vedere la situazione più difficile e mostrarvi come li gestisco con questa tecnica di cottura, ma lo stesso procedimento si può applicare a tutti gli altri formati di pasta, anche corta chiaramente e con meno difficoltà. Cercate di distribuire gli spaghetti in pentola in modo che siano tutti coperti di liquido e muoveteli spesso per evitare che si incollino nelle prime fasi. Andate avanti così, aggiungendo brodo e continuando a mescolare, esattamente come fareste con un risotto, facendo impregnare gli spaghetti di brodo e arricchendoli con il sapore del carciofo. Tenete conto che con questa tecnica gli spaghetti impiegheranno più tempo ad arrivare a cottura rispetto alla normale ebollizione in pentola, quindi sarà più facile fermarsi al grado di cottura che più vi piace nella pasta. Quando quasi ci siete arrivati, aggiungete i carciofi spadellati alla pasta e mescolateli. La pasta avrà rilasciato in padella gran parte del suo amido, conferendo alla preparazione una grande cremosità. Questa, per non risultare poi eccessiva, deve essere diluita con almeno un altro paio di mestoli di brodo. Aggiungeteli, mescolateli bene agli spaghetti e portate subito in tavola. Questo è un piatto che non si fa aspettare molto per poter essere apprezzato al meglio. Un ultimo consiglio, prima di salutarvi, se siete alle prime armi con questa tecnica, vi consiglio di evitare paste trafilate al bronzo per le prime volte. Rilasciano molto più amido e richiedono molta più attenzione sia in cottura, sia poi nella fase finale di diluizione con il brodo. Detto questo, io anche oggi, come tutti i giovedì, vi saluto, vi auguro buon divertimento e buon appetito e vi aspetto giovedì prossimo, sempre dalle 11 del mattino, qui su Cibo Dentro. Ciao!